Quanti ritornelli, quante emozioni fatte di canzoni. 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 Non so cosa fare, vorrei solo tradire il mio strano pensare. Non ti riconosco da quando dicevi, ci tengo a te e non voglio misteri. Dov'è la tua mano che cerca la mia? Mi dici ti voglio, ma poi scappi via. Pensieri proibiti che sanno di te, vorrei fossi sempre con me. Prendi e lascia, prendi e lascia, è uno strano gioco. Prendi e lascia, prendi e lascia, ti diverti così. Prendi e lascia, prendi e lascia, ma che strano gioco. Prendi e lascia, prendi e lascia, scherzi troppo col fuoco. Se questa è la vita, se questa è la vita che vuoi fare tu, di certo non posso resistere più. Ti prego chiarisci, che posto mi dai, fra tutte le cose che fai. Prendi e lascia, prendi e lascia, è uno strano gioco. Prendi e lascia, prendi e lascia, ti diverti così. Prendi e lascia, prendi e lascia, ma che strano gioco. Prendi e lascia, prendi e lascia, scherzi troppo col fuoco. Prendi e lascia, prendi e lascia, è uno strano gioco. Prendi e lascia, prendi e lascia, ti diverti così. Prendi e lascia, prendi e lascia. Prendi e lascia, prendi e lascia. Prendi e lascia, prendi e lascia Andiamo avanti Luciano con la bella musica Proseguono i ritornelli con Diletta Landi Questa ragazza che in qualche modo abbiamo un po' scoperto noi Adesso è prodotta dall'edizione Bagarte e Bagutti E ci fa ascoltare Malinconia Vai Diletta Lente passano E i ricordi nella mente svaniscono Sulle pareti le foto di noi Nelle lenzuola il profumo di te In queste notti mi manca quel tuo caldo abbraccio Malinconia Per un amore passato il sapore di un bacio rubato Malinconia Ma quanta voglia rimane di un sogno che muore con te Malinconia Malinconia Che ti prende e ti lascia col cuore lì senza perché Tu vuoi far la pazzia Malinconia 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 che ti prende e ti lascia col cuore lì senza perché tu vuoi far la pazzia, malinconia e rimane qui nel cuore mio, malinconia Intervistiamo l'artista di oggi, vai così, intervista con l'artista Intervista con l'artista Ci aveva promesso che tornava a trovarci ed è tornata a trovarci la nostra bella e brava e simpaticissima Stefania Cento No, come state? Tutto bene ragazzi? Siamo felicissimi veramente che tu abbia trovato il tempo di venirci a trovare di nuovo Ormai siamo quasi vicini anche alle, cominceranno fra poco le feste, cominceranno poi tutti i movimenti Insomma la primavera è alle porte, anzi siamo ancora più Si diventa anche più sgarzolini Si diventa, capito? E quindi abbiamo voglia, come sta andando il CD? Molto bene, molto bene, molto bene, ancora tua è gettonatissima È vero, questo lo so perché ce l'hanno chiesta tante, tante E quindi sta andando bene, ormai è uscito già da qualche mese È uscito da sei mesi Sei mesi, quindi è il momento del grande successo, è il momento clou Siamo felicissimi di questo e siamo felicissimi soprattutto se in qualche modo abbiamo contribuito al successo Assolutamente sì, poi abbiamo fatto questa fusione artistica E stiamo facendo delle cose con Stefania, stiamo preparando delle cose veramente che sicuramente Ne parleranno Ne parleranno Ne parlerà anche la gente andando avanti Devo dire che abbiamo coinvolto in questo, forse se ci riusciamo a coinvolgere anche il maestro Giuliano Cavittichi Ma ti rendi conto, è stato il mio mentore Il mio pigmaglione Il mio pigmaglione Giuliano, ma quanto mi sgridava da ragazzina Non si canta con le mani in tasca Giusto però Eh, lo so ma avevo 17 anni, andavo con la firma dei genitori sul palco ieri Insomma non è detto che poi uno deve fare 17 anni e deve andare con le mani in tasca Ho capito, ma ero una bambina e avevo paura Cioè, avevo tutti sti fiati dietro Era una forma Aveva sei fiati, ricordi, aveva sei fiati dietro che poi mi facevano arrabbiare Io lo ricordo al pianoforte Lui faceva dei classi, tipo Cello Azzurro di Rixner, faceva Il Notturno di Chopin Immagini di Donna, che era un classico suo Poi lui era specializzato, ma lo è tuttora Cioè, Giuliano stai benissimo, parlo con l'orchestra Era con il Midley di Glenn Miller C'è una canzone, tu che hai cantato tante canzoni, sia in televisione, da Paolo Limiti, sia in altre cose, eccetera C'è una canzone alla quale tu sei più affezionata di tutte Come dire, questa è la canzone che ti ha lasciato qualcosa di più Guarda, nel periodo di Giuliano, nel periodo di Cavicchi, io ero molto molto presa da MyWay MyWay, sì Mi piaceva molto, perché parla poi di noi, no? Certo, sì, sì, eccetera Ma poi mi sono affezionata, lavorando molto con Limiti Così io dico, Paolo, dico che? Paolo, Limiti Ho imparato, è una strategia mia lavorativa, no? Di cercare di fare un repertorio il meno possibile uguale agli altri Cercando di mantenere un minimo di commercialità Cioè, trovare delle belle canzoni Per esempio, ovvio che sai, Mina, che canti di Mina, Paolina? Grande, grande, sei domani C'era una stanza Mi ricordo succhiando l'uva, neve, delle cose diverse Buonanotte, buonanotte, che secondo me conosciamo solo in tre Cercando il compromesso che la gente comunque le recepisca Sì, giusto Capito? Proprio le cose tanto, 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 poco sentite È più difficile, no? Sì, è vero, è vero Paolo, per esempio, faceva questo programma, Limiti Faceva questo programma e mai abbiamo cantato delle canzoni, tra virgolette, scontate Sì Cioè, gli dici, Paolo, posso cantare? No, io non le ho No Ma la stava, la canto a tutti È vero Ma la stava, la canto a tutti Ha ragione E ci faceva cantare cose che poi scoprivi di una bellezza enorme Certo Allora, i miei spettacoli sono una sorta di quello che sentite Ovvio che ogni tanto, anche io il compromessino lo devo mettere Certo, è vero Però cerco di farvi ascoltare delle cose belle che sentite poco Che però sono meno famose È una sfida, è una sfida, se volete Però invece sta diventando famosissima, con grande successo, Ancora Tua Ancora Tua Che l'ascoltiamo adesso Da Stefania Cento, Ancora Tua Dà il titolo al suo ultimo lavoro discografico E adesso sei tornato come un cane bastonato Dicendomi ho capito Scusa tanto se ho sbagliato Ed io Mi sento ancora Ancora Tua Ancora Tua In questo letto sono ancora tua Malgrado tutti i graffi e la paura Che sia soltanto ancora un'avventura Ancora Tua Stregata dai tuoi occhi Sono Tua Tra le lenzuola inevitabilmente Ancora io e te I nostri inviati speciali di domenica Dove saranno di domenica? Vabbè loro saranno sicuramente A San Pietro magari Saranno arrivati alla messa di sicuro Alla Santa Messa E poi sono in giro a intervistare le ragazze Escono dalla chiesa La chiesa Ecco Favoso discorso casa e chiesa La domenica andando alla messa Non è tanto Ti ricordi casa e chiesa di Mario Riccardi? Il problema non è che era una ragazza tutta casa e chiesa Il problema è quello che succedeva durante il tragitto Vabbè Sono ragazzi Sono ragazzi Vabbè andiamo Inviati speciali Ciao Luciano Ciao Paola E siamo Clamolosamente Di nuovo a Siena Ormai la gente chiede Ma siete sempre a Siena? Si che ci danno una tangente Non è vero Non è vero Leone Leone lui è È un'etnia particolare Sono tutti lì Di certà Dove è un'etnia particolare No è vero No è vero Bellissimo Bellissimo La sua mamma voleva una cassetta della musica È andata a comprarla in un negozio Il suo babbo faceva il negoziante E si sono innamorati Bellissima questa cosa Io voglio comprare i cd da tutti e versi Non gli faremo nulla Bene Luciano Paola Vi saluto per ora Io e Leone Ci sentiamo la prossima volta Ciao da Siena E siamo ciucchi di nulla Da domani Da domani Boom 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 È bella questa canzone Della amica Pietro Galassi Il motore inossidabile Che non si stancherà Giraffa a girare il motore Libero Un frammento all'amo viola Che sta in bilico Partirà Dopo il canto dell'aurora E brucerà Nel sole Boom boom Un pensiero che pecca Boom boom La scintilla che scoppa Boom boom Cielo e mare che fanno La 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 l'amore Boom boom Un martello che fa boom boom Nel mio petto e non smetto Boom boom Una bomba che scoppia La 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 Nel mare Dea che domini la fantasia Fa che sia mia Nel cuore fai boom boom Dalle un'effimera malinconia E' una inconès E' una buona E' una buona un pensiero che pecca la scintilla che scocca cielo e mare che fanno lai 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 l'amore un martello che batte nel mio petto in usbretto una bomba che scoppia lai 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 nel mare un pensiero che pecca la scintilla che scoppia cielo e mare che fanno lai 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 l'amore un martello che batte nel mio petto in usbretto una bomba che scoppia lai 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 nel mare lai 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 l'amore lai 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 l'amore ricordi di ritornelli questa settimana l'abbiamo dedicata a queste due cantanti diciamo come dire nuove no se vogliamo ma che sono attualissime che sono a risa e ma oggi chi c'è nel 2014 a risa ha partecipato al festival di sanremo con i brani lentamente il primo che passa scritto da cristina donà e saverio lanza e controvento scritto da giuseppe anastasi il brano che si classifica al primo posto facendole vincere la 64esima edizione del festival a poche settimane dalla pubblicazione il singolo raggiunge il disco d'oro per le oltre 15 mila copie vendute successivamente raggiunge il disco di platino con più di 50 mila copie vendute e risulta il singolo italiano più venduto nei primi sei mesi di tutto l'anno 2014 curiosità come se la sono cavata a risa ed emma adesso le mettiamo a confronto come co conduttrici della 65esima edizione del festival di sanremo a parte qualche impaccio dovuto sicuramente all'emozione di questa nuova esperienza sul palco non hanno creato nessun problema e si sono mostrate carine sorridenti senza dare segni di disaccordo però retroscena svelati da novella 2000 le due non si sopportavano molto ed erano completamente indifferenti tra loro tanto che per questo motivo carlo conti è stato costretto a cambiare la scaletta secondo cui avrebbero dovuto cantare insieme due volte per ricordare pino daniele e mango ma dopo la performance del carrozzone emma e da risa si sarebbero pensate rifiutate di cantare e no questa non si sapeva ringraziamo la nostra redazione per scoprire tutte queste diciamo cose stavo dicendo belle cose perle di gossip perle di gossip ma insomma oggi ascoltiamo una canzone di arisa fatte da novella 2000 quindi oggi ascoltiamo controvento e vai se mi ricordo se mi ricordo se mi ricordo se mi ricordo ましょう Questa cara paola è un grande successo pensate che questa è una delle prime volte è tra l'altro la prima volta che in Italia è stata fatta una canzone storica come Besame Muccio come poi ne sono state fatte anche tante altre Besame Muccio con un pezzo inedito che tra l'altro è stato incluso proprio, è stata l'unica volta devo dire è stato incluso proprio nella partitura originale quindi si chiama Besame Muccio è un grande successo per me è una grande soddisfazione perché io in qualche modo sono anche stato un po' il capostipite è vero, precursore sicuramente di questa onda che poi sono venuti tante canzoni tante canzoni dopo che hanno poi che continuano a farle quindi però l'invenzione in qualche modo, devo dire, è stata mia purtroppo o non so perché poi dopo sono state anche trasformate anche delle canzoni che secondo me non andavano si prendeva una cover e magari si inseriva un pezzettino inedito io sono stato il precursore di questa storia appunto con questa canzone che adesso vi facciamo ascoltare che è Besame Muccio Besame Amore a baciata per voi e poi e poi Sempre te quedarás, te voy a llenar de espesos, nunca te olvidarás Y bésame así, bésame amor, te doy mi vida y mi corazón Y bésame así, bésame más, hasta que el sol no volverá Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, estar junto a ti Piensa que tarde o mañana, podría estar lejos, muy lejos de ti Y toda esta noche me llegaré de ti, si un día de mañana tú no serás aquí Porque mi pensamiento siempre te quedarás, te voy a llenar de espesos, nunca te olvidarás Y bésame así, bésame amor, te doy mi vida y mi corazón Y bésame así, bésame más, hasta que el sol no volverá Bésame, bésame mucho Como si fuera esta noche la última vez Bésame, bésame mucho Que tengo miedo perderte, perderte otra vez Que tengo miedo perderte, perderte otra vez Bésame, bésame más, hasta que el sol no volverá A la capucina, a la capucina, a la capucina di San Gimignano Dove ci sarà un grande galà di orchestre con tanti artisti straordinari E quindi vi aspettiamo tutti per passare una serata di quelle indimenticabili Tra l'altro il posto è bellissimo, chi non l'avesse ancora visto Venga a vederlo a San Gimignano Provincia di Siena Ne vale veramente la pena Ci vediamo domani Ciao amici Andate a ballare, ciao Quanti ritornelli Quante emozioni fatte di canzoni